Ciao a tutti, io sono Drain e io sono Sorrow Bentornati, mascherati e mascherate, ad un nuovo video di Brawl Stars Abbiamo decisamente trovato la coppiata da usare sempre quando giochiamo Quindi ormai Stecca è il mio personaggio preferito Lo dicevamo pure con la coppia, sì, la coppia La coppia, eh La coppia messicana, che lo dico con l'accento sardo Accidenti, accidenti ai sardi Le detti scozzesi hanno distrutto la Scozia No, lo dicevamo pure con la coppia messicana Ma abbiamo scoperto che andando avanti di coppe e il primo e pocio non sono più così efficaci Dove vai? Vabbè, hanno fatto il loro tempo, dai Non dire così, che sembra che li abbiamo... No, Beryl Perché comunque ancora li usiamo Io non so dove ho letto che Beryl l'hanno nerfato, ma a me non mi pare proprio Allora, se l'hanno nerfato vuol dire che prima era un mostro ridicolo Prima era un mostro ridicolo, cioè quel coso non so cosa c'abbiamo Non muore È tank, rotola via Fa danni Come funziona questo? Noi stiamo giocando un evento di cui io non so assolutamente niente Allora, è molto semplice Prendi i bulloni, crea il robottone e spacca la cosa degli avversari Sei bravo a spiegare Hai mai pensato di fare il professore? No Era ironia, amico mio Ah, wow Ah, ok Ho guardato la vita del nostro robot e ho detto Wow, gli sta sfondando la base Ah, no, aspetta È la sua vita Cacchio, no Abbiamo un problema Dai, dai No Aspetta, che ci penso me Ma che danni fa Jesse? Jesse fa tipo a me triciotta, conta Ma che bazooka hai, amica? Sorella Perfetto Dammi questo bullone Dammi tutti Com'è che fascia Reck non serve a compensare qualsiasi altro? Cos'altro? Sembra Sai cosa? Quando ho detto Dammi tutti i tuoi bulloni Sembra il nome della telenovela di Ratchet & Clank Quella che si guardava Nefarious Ah, sì, dammi tutti i tuoi bulloni Ah, Jennifer Scusami, erano tutti i tuoi circuiti di Futurama E il primo cedevi da morì Ciao Perfetto Salutami con affetto il Messico Li stiamo distruggendo Sì, davvero Due volte di fila il robot Io ho appena parlato dicendo Li stiamo distruggendo E sono morto Sì, capito? Stiamo vincendo Boho, distrutto È quello che successe durante la seconda guerra mondiale Spingi robot Spingi Vai Niente Niente, vabbè Abbiamo contato sul robot Ma io voglio È giusto Li voglio annientare 100 a 0 Voglio vedere quella percentuale che raggiunge lo 0 e lo sponda Lo spacca e ci passa attraverso I bulloni sono miei e voi non dovete toccarli Non ti fidare di Beryl Ma è stupido questo? Cioè, non hai capito? È un ibrido Ok, bella Quella pericolosa è Jesse Sì, ho notato È Tankman Guarda, guarda che schifate Tan, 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 tan Più che tan, tan, tan Sei coso Nio di Matrix Scientology Eh? Sì, hai ragione Vabbè, con Nio di Matrix Tom Cruise Tutti uguali Tutti uguali Questi tizi vestiti di nero Questi film Ecco, ma 1050 Eh, capito? Cioè, ribadisco A me è triciotta Mi ha tolto 1050 Eh, vabbè Rivillo Ma mi ha tolto 1050 1050 Cioè, ho capito Vai, robot Vai Spingi Ok Oh, bello Mi è piaciuto È andata Hai capito il robottone? Là Sei pure tu Super pistolero Scusate, mascherati Quale criterio assegna Il migliore della partita? In base allo charme Alla figacci Sì, allora Perché hai vinto tu? No, sai Perché sei ancora vivo? Non lo so Mi metto a piangere Ah, ho deciso Che inizierò Ad accumulare le casse Perché qualcuno Ci ha chiesto Di fare uno spacchettamento Uno spaccaggio Uno spaccamento Uno spaccamento Uno spaccamento Quindi le accumulo Così tra 10 video Dato che questa è la velocità Senza scioppare Prenderemo tutte le casse E le apriremo Facciamo spac spac E si apre tutto E siamo poveri Dato che non ci hanno ancora Attivato la monetizzazione Ma lo saremmo anche Se l'avessero attivata Allora C'è della gente in alto Ah, questo è quel tipo di mappa Senza casse Che pizza Sì, è bello il primo E il deficiente Sono spavaldos Sono morto Bello Stoi loco C'è un solo coating Vai, tattica tenaglia Io voglio troppo Frank Ah, è coso? È Frankenstein Giustamente Ti sei reso conto di quanto mena? Conta è fortissimo È il primo stacce No, è strano perché Cioè, è bello Colpisce una volta ogni morte di papa Ma Però, cioè, capito? Colpisce ogni morte di papa Perché li ammazza Ah, bro È un mo Sì, capito? Colpisce ogni morte di papa Perché è lui che uccide il papa Allora Vieni qui, Frank Che poi stanna tantissimo Ma hai trovato detto È strano Però è uno di quelli Che non trovi mai Io voglio Mortis Buonanotte Preferisco Mortis A te, ciccione Che a me ispira Un sacco Bambiro Ah, wow Chissà perché Ingrudibile Attento a questi disgraziati Oh, no Partita la caccia Alla Indiana Jones Dove? La caccia alla predato Era il mio Vabbè, sì Insomma, hai capito Quanti film abbiamo Involontariamente O volontariamente citato Madonna Cioè, mi dispiace Se non stanno qua Ecco apposta Il tuo sesto senso Non me l'aspettavo Guarda Ehi, Anita Ehi, Anita Ti piacciono i meteoriti Bene Ti piacciono gli orsi Perché ne ho uno proprio qui Che si chiama Proietti Si chiama Cazzotto E il mio pugno è peloso Sono un robot Poi scopri che è tipo un orso Che si chiama Cazzotto Ehi, Cazzotto Vieni qua Dai, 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 dai Ma no, partenaglia Ci ha tirato Quando sono da soli Oh, no Stavo con Frank E l'hai detto Buonanotte Ok Aia Aia Di questo messato Quanto è successo Questa strana Il meteorite ti ha spostato E tu hai schivato l'attacco È da tutto calcolato Ho utilizzato l'onda d'urto Del meteorite Per evitare la martellata Di quel mostro In realtà è un fisico Si, capito Nel tempo libero Cosa fai? Niente Ne studio la fisica Ne studio i quanti Ok Sono molto vicino Io voglio Bo Tra le altre cose Perché è la prima cassa È stata messa da parte No Non so se è presente Bo È l'indiano con Ah, è il genio Tu per arraffaggiare Ormai scegli sempre Bombardino No, che Che stai è di il genio Bo, non è il genio È il ciccione con la cosa in testa No, il genio è Eugenio Ah Dice anche il nome È Bo, chi è? Bo è l'indiano È tipo l'indiano Ah, quello con l'arco Sì, che non si sa perché Non lo vediamo mai Ah, io non lo vedo mai infatti Ma perché scusa A me la tizza Quelle troppo tic Lail Robo stranissimo Che sorride Dynamike robot Bravo Sostanzialmente Ci arriveremo un giorno Zorro Non ti preoccupo Il mio sogno è usare Vabbè, però no così No, no Bombardino No, il Bombardino nazi Non lo sopporto Lui che sta lì e fa Bombardino spaccia Bombardino, quello che spaccia Sono io Sì, hai capito Quale dei due Bombardino Ma quello spaccia le pozioni È vestito Madonna quanto Ah, Bombardino che spaccia I Bombardino che stanno a giocare bene Sono pericolosissimi Secondo me nella vita reale Sono dei matti scorciati Vorrei tanto averne uno in squadra Guarda che ci sono io Che sono meglio Attento, questa Mi ha cazzottato a morte Sì, voce del verbo cazzottare Picchiare ferocemente qualcuno Con i pugni Cazzottai In faccia Bimbi, coniugatemi il verbo cazzottare Quanto farebbe ridere? Che scuola figa Cosa hai fatto? Ho cazzottato Dai, uccidili Ok, ogni volta io arrivo Do fuoco e poi muoio Uccidili Non è muorici È uccidi Capi? Cioè, hanno Sono la squadra della Gestapo Ma io non so chi è il terzo Ah, è coso Questi sono delle SS Praticamente I missili Il fuoco La tortura Non siamo mica giapponesi Oh, datemi una calmata Calma, su Ah Ho schivato un missile Conta Mi ha fatto la ceretta Alla coscia Oh no Ho fatto, sai quello di Damask Che si tira su Fermo I pantaloni Sì No Mi sono piovute miliardi e miliardi di gemme La connessione Il vero nemico Non è tanto la squadra avversaria Capi? Cioè, noi abbiamo la fibra Ma a che pro? Se poi Guardalo Io sto laggando da inizio partita Non ti preoccupare Ah, sì, sì Ah, primo retromarcia Dai tutta la colpa al lag Sì, sì È vero Ma poi guarda come cammina in modo buffo Tipo Eh, eh, eh Ci nascondiamo per favore Ci nascondiamo Nita, te devi nascondere Nita, te levi Per piacere, Nita Dai No, no, no Bombardino Nanzi Bombardino Nanzi Bombardino Maledetto Perché? Spacciatore di pozioni magiche Guarda quante gemme No, Brock Te devi dare va Non hai capito Lei non è andata molto bene Vabbè, stiamo Allora Prendi quelle gemme No, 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 no Non prendo niente Io rimango Rimango nascosto Cioè, loro si devono chiedere Dove sono Bombardino Guarda Fatti una famiglia Fatti degli amici Non posso Io spaccio Io spaccio Bombardino Ci sta la skin Bombardino Waterwhite Ficchissimo Pensai che bello Ci sta No Cioè, non dico ci sta nel senso Ci sta nel senso Sono io il migliore questa volta Ma secondo quali criteri? Ho fatto schifo Vabbè, in realtà Hai fatto più più in modo fico Scusaci Mortis E Nita Non possiamo Stiamo registrando Non posso giocare Dovremmo davvero fare una partita Con voi mascherati Una di queste volte Viene un video fico Sì, l'unico problema È che non sappiamo come scegliere Quindi probabilmente lo faremo a casaccio Che stiamo facendo? Stiamo facendo foot bro E allora è il momento di usare una bambina arrabbiata Oh sì, facci con l'orso Ah Tiragli quel peluche gigantesco Quel coso in faccia Quel coso enorme che cazzotta tutti Ma lo sai che l'altro giorno ho vinto un peluche a quelle macchine dove si spara le lattine? Bravo, complimenti Grazie Sei un cecchino Sì Ah giusto, non lo sapete Probabilmente dovremo dirlo in un vlog Ma Sorro lo sa sparare Io so sparare Un po' come questo colt ritardato che palesemente Non sa sparare Sì, non è in grado Ha tipo fatto Oh no Ma vai avanti te la passo? Vai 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 questo touchdown Vai Maradona No, no, fermo Non capisco una mazza di caccio Goal No, ok lo faccio io Goal Come, come? È perché hai tipo fatto un cross e io l'ho schiacciata Abbiamo fatto un incrocio fra football e pallavolo Quindi foot, pallavolo Volley Foot, pallavrol Foot, volleyball Bene, mi hanno massacrato Ho fatto Adesso gli vado vicino Esplodo No, con la mia doppietà Esplodo Oh, bravi Bravi Che accade? Che sta facendo questo? Non vedo niente Ok Mi sto perdendo Bravo A genius Tony Maro Jr No, mi rassoggiano Tony Maro Perché sono io il migliore? Perché hai fatto niente con modo Non lo so Non ho fatto niente Ma l'ho fatto benissimo L'hai fatto in modo efficace E siamo quasi a due casse accumulate 25 punti di energia Che penso darò Alla pazza che si spacca di Red Bull Oh sì, che bello Che useremo nel prossimo video Perché ci salutiamo Ci vediamo al prossimo video Armata dei mascherati Ciao, ciao